Questo... Verosimilmente se non sì, nell'ottica del ponte. Verosimilmente se non ci fosse il ponte probabilmente potrebbe... Non si libererebbe la stazione se non ci fosse il ponte. Bisogna vedere qual è il progetto. Questo si libera perché la stazione viene spostata a Gatti. Facciamo un ragionamento per assurdo, sì. Perché se il ponte non si realizzasse e le navi, i traghetti non portassero più i treni dall'altra parte, verosimilmente la stazione si potrebbe anche arrestare come stazione a Gatti. E poi ci sarebbe un servizio di metropolitana, qualche altra cosa. Smistamento metropolitano. Che dovrebbe essere Questo qui. Sì. E quindi questo è, diciamo, il piano generale. Devo chiedere delle informazioni Quindi il ponte... all'ufficio programmi perché il ponte passerà il treno, no? È stato fatto anche per questo. Lei è ingegnere, lo sa, no? Sì, Il ponte passerà il treno. Anche il treno. Lei è strutturista? Sono strutturista come vocazione, perché con gli studi. Ah, come poi nella vita. Quindi il coefficiente del snellimento dell'acciaio... no, questi sono discorsi tecnici che non possiamo risolvere in un secondo. Bisogna conoscere effettivamente il progetto. L'ingegnere dice che bisogna conoscere intimamente il progetto per conoscere il coefficiente di snellimento dell'acciaio e quindi non può darci altre spiegazioni. Il coefficiente di snellimento dell'acciaio c'è in tutti i manuali dell'ingegnere, lo si conosce da circa 100 anni. E il coefficiente di snellimento dell'acciaio di oggi dice che per reggere un ponte del genere ci vorrebbe un ponte largo 60 metri, il fatto è singolare, non esiste nessun ponte nel mondo largo 60 metri, anche perché più largo si fa il ponte più pesa, e i famosi cavi che in tutto il mondo sono singoli, qui addirittura sono raddoppiati. I giapponesi dicono che per fare un ponte di questo tipo solo i cavi peserebbero più del peso che possono reggere solo per i cavi stessi, quindi reggere un ponte intero con i cavi che non ce la fanno a reggere neanche solo il peso del cavo sembra un po' una soluzione originale. Siamo qua con un amico che si occupa di internet, che trattano questi argomenti su internet, che magari ci vuole fare qualche commento sul ponte. Secondo questo forum che cosa si dice sul ponte di Messina? Ma praticamente attraverso questo forum è emerso che comunque gran parte dei partecipanti appartengono a ovviamente un tessuto territoriale che non riguarda solo la città di Messina, ma ovviamente l'Italia e la Sicilia. E per una percentuale sono ovviamente quasi tutti favorevoli che contrari. E perché sono favorevoli? Che cosa è il loro... Il loro punto cardine ovviamente sono la riduzione dei tempi di percorrenza, soprattutto da un punto di vista ferroviario. Mentre per andare da Messina a Reggio quanto ci vorrebbe col ponte? Da Messina a Reggio col ponte dovrebbe sicuramente dimezzare o addirittura di un terzo il tempo di percorrenza attuale. Cioè? Ora ci si mette 10 minuti? 10 minuti? 20 minuti. 20 minuti, invece col ponte? 25 minuti, però bisogna aspettare la nave ogni 40 minuti. Certo. Bisogna sommare 40 minuti più 20 minuti. E quanti chilometri ci sarebbero da Messina a Reggio col ponte? Da Messina a Reggio col ponte sono 8 da Villa, 8 e 3. E 16 da Messina, più 3 dello stretto, un 40 km diciamo, fra Messina e Reggio un 40 km ci vorrebbero di macchina. Di macchina. Sul ponte deve passare sul ponte, non può passare nel mare. Infatti quello che volevo dire io è che comunque... Più il prezzo del ponte. Che sarà ovviamente anche... cioè ci sono anche i pro e i contro, attenzione. Certo. Ci sono anche i pro e i contro. Però quello che dico io è che comunque l'opera non deve essere vista soltanto da un punto di vista proprio territoriale, comunale, è globale, cioè più europea. Quindi uno deve considerare i tempi che ci sono dal nord Europa al sud Italia, cioè dobbiamo far finta di un viaggiatore che viaggia col treno che da Palermo vuole arrivare a Milano, potrebbe